Il chiero della regina estrae Il chiero della regina Un po' di distanza Ti hai paura, eh! il sentiero antiallagamento il sentiero bello bello bene bene schiero delle cinestre vediamo ci sono la 13 3 6 5 7 8 9 10 11 12 13 14 un po' di tanto dai paura il sentiero antiallagamento un po' di tanto